Dai due ore per fare due chilometri Va più veloce mio nonno col deambulatore Ogni piccolo comfort su questa macchina c'è Mettiamo dentro la nostra marcia Possiamo con le padelline selezionare il recupero dell'energia Quindi per me dirti che sono promosso è un'eresia Perché poi non è mai così Però io reputo impossibile che io sia stato bocciato Perché erano domande veramente banane Adesso li faccio vedere ragazzi In auto niente può fermarmi A parte la pioggia Dai ma come si fa Due gocce d'acqua e la gente va due all'ora Ma svegliamoci state a casa Se non sapete guidare Ma che prendere di prendere? No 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 ti giuro c'è un traffico incredibile Non so sono tutti in giro oggi Un video? Un video del traffico adesso Ok ciao Oh che cazzo fai vecchio di merda Ma mi stai venendo addosso Cardiopatico Ehm che succede? Ah tutto a posto E quindi possiamo farci un altro giro E tornare felicemente a casa Possibilmente sempre senza schiantarci Adesso ho provato anche questa inquadratura Voglio vedere qual è effettivamente meglio Dobbiamo fare manovrina anche in questo caso Di qua o di là non ne ho idea Di qua Qua non ho macchine Va bene Non vedo assolutamente niente Tutti adesso devono passare È incredibile Gli Akidare fa un video Tutti devono passare Cioè è bellissimo Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Risalta subito in macchina Rimanga sulla Vai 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 Parti cazzo di macchina Parti seguimi Torino Vieni a prendere Dove sei Sascha? Dove sei? L'altro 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 Diventa l'altra strada Zitto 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 Che sto capito Dove sta Sascha? Sascha Sera a destra Sinistra Aiuto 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 A sinistra Allora mi devi fare tutto il giro Grazie a cazzo Aiuto Aiuto Mi stai facendo Vai alla gamma Ma sali su quell'altra Ma sali su quell'altra No Certo Mi stai facendo Mi stai facendo Eccolo Eccolo Bando Mi stai facendo Non scappa LEVATEMI DAL CAZZO IL PINESTRINO PERCHE SONO CI SPARANO DENTRO MA CHE COSA CASSI I PINESTRINO SI SONO VAI VAI CATTINO TI VOGLIO CHE TU MA CHE CATTINO MA CHE CI VECCA LO SPIGI HA CAPITO GIACOPO CI SONO I VERO CHEVO ANDARE PIANO DAI CHE VERO DA QUA L'I VERO CHE CELLE DA SI SPARANO CONTRO IL PINESTRINO PERCHE SONO CI SPARANO DENTRO MA CHE COSA CASSI I PINESTRINO SI SONO O' GRAN DJ ACHE QUI STO WEEKEND INSIEME SPACCIAMO TUTTO Amserdam, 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 Amserdam